HA HA! Pro un consiglio ti darò Vai a guardare l'Uva Boss Guarda un po' che grande show Stole it! Pipe it! Se tu Instagram aprirai Wababum! Ti svenicherai E con le canzoni che poi riascolterai So già cosa avrai per commento Con grande storia e con gran persona Wow! E di francese io non so neanche un H Abbiamo cambiato gli indie show su Youtube Vai ucciso per il paradiso che senso c'ha Chi ha dato inizio a tutto so Senza me niente l'Uva Boss Tutto il merito al Vizipop e al suo primissimo show Oh wow! Sei felice di Aspin Hotel Perché l'Uva Boss non fa proprio per te Con tutta questa non è nulla di che Ma cagare non ce la mangio più Un po' troppo I personaggi ma che gran nostalgia Ciao Grazie a noi lo show ha preso il via Eh non proprio E poi c'ha da V che ha grande sinfonia Ringrazio a patriarca L'altro è una noia e ti dico che fa proprio cagare No! Eh! Cazzo! Spero che tu sappia che sei tu a far cagare! Quando arriva l'ora di animare Sì! Sono sui tuoi fan dovrai contare! Sì ma dimmi chi vuole vagare! Quando puoi vedere un gufo Può fare il padre! E i voti sai ragione mi daranno! Sì! La scrittura è la prova della vostra grande incapacità Lo show sembra scritto davvero fatto! Che critica del cazzo! Smettila di rovinarmi la serie! Ehi! Hai cominciato tu! Sono oggettivo quindi stanuto! Te ne devi andare a parco! Tutti e due sì! Io li adoro è proprio così! Mets una like anche qua! Io li adoro dall'inizio si sa! Ha spin! HB! And Niiiiiiiiiiiits! Che problema hai? Grazie a tutti!